musica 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 rick ma perchè qua c'è il buco fatto io e perchè? perchè devo mettere il vetro ah scusa non lo sapevo perdonami il galena ore che roba è? cos'è? il galena ore vabbè non lo so si macera vediamo ok allora spostati ti guarda un attimo sul tetto eh tenendo altri 4 rallallero rallallam vuoi giocare anche tu? che bello che figlia chi è? mi ha dato una polvere tutta viola boh non serve cosa stai facendo che mi sta cadendo tutta la ghiaia sulla testa? allora spostati che ti sporchi ma insomma bah quest'uomo va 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 senti io vado a farmi un giro eh ma che non morire? no perchè muoio? nooo c'è nessuno qua è giorno? parte le papere i fiori il petrolio non c'è nessuno allora io vorrei fare vuoi fare della legna va si adesso vado eh ce l'hai il piccolascia? il piccolascia? non lo so piccolascia non ce l'hai? piccolascia si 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 no non ce l'ho allora io faccio un minuto per recinto se me lo dai? ringrazio queste scale amore son bellissime uè allora tu hai un pugno in testa? mi lascia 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 per piacere ma arrivi da me sei tu che te la sei presa cosa vuoi dai qua nell'angolo amore dove sei? oh grazie grazie caro la metterò la metterò qui rallallero rallall oh madonna dove sono gli alberi? ragazzi non ci sono gli alberi non ci credo pure dove cazzo abbiamo costruito mo? io mi devo andare fino a lei in fondo per prendere dobbiamo piantarli no non ci credo dai mi fai andare in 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 cucciola ai lupi per prendere gli alberi no senti si sta fa anche fa allora fai una cosa vieni a casa vieni a casa sta facendo note mi si è bloccato il il gioco qua dai nella ceste ci sono degli alberi piantali qua fuori quale ceste? questa grossa? in una cesta amore qua non c'è proprio niente ah no sono di là allora aspetta eh ma che arragno che sta salendo? dov'è? io non vado a piantare ci vai tu eh caro jungle sapling jungle sapling oak sapling amore dove sei? dove sei? in casa nella cesta ci sono tre tipi di albero quale? questi ok prendili no caro tienili tu vai a petarli tu perchè io c'è il ragno lì e non c'ho paura mi hai presi? ok il ragno è suicidato letteralmente morto da solo cancelletto amore è morto il ragno da solo ma lì per terra c'è qualcosa al filo perfetto amore chica pullula di mostri qua c'è anche un creeper lì in fondo che ti sta guardando vieni a casa ma i maiali si attiravano con i semi? o dico male? con il grano lo facciamo con i blocchi volibelli la casa? dovremmo andare in chiaverna in chiaverna andiamo si apri questa cesta li vedi questi blocchi colorati? si rosso, ozzurro, bianco di amore dobbiamo andare a prendere tanti di quelli per cui armiamoci tin, copper e silver quelli? ha capito tutto ragazzi se volete posso dormire eh non è un problema quei blocchi blu andiamo a letto nanna oh ragazzi se mi dice così io vorrò quelli questi qua questi cristalli ah red ok ho capito va bene allora amore armati fatti picconi le cose aspetta che devo vedere che cosa c'ho allora c'ho una spada di legno una spada di stone e una spada di rubino ti basta no? si andiamo poi c'ho un piccone un'ascia e una pala e basta va bene andiamo ok dai Facciamo delle torce Bravo, quelle quali sono essenziali Aiaiaia, qua ancora gira Allora La cadrena, eh, Nani? No, ci serve un po' di carbone Prendi le torce Prendi le torce, amore Non le vedevo, stai calmo, eh Ti opino Ti opino Fai la porta Ma non è vero Dai, vieni com'è Occhio a non morire Vieni com'è Occhio a non cadere giù, però, eh Dai, vieni com'è Troviamo una discesa, vieni Tu dove stai andando, fammi capire Vieni com'è Sono dietro di te Oh Vieni com'è, guarda, così Dove sei? Aiaia Ma ho portato il cibo, sì Amore, ma mi si blocca da solo Minecraft Boh, ehm Boh, si adesso Andiamo giù? Ti lanciamo nel vuoto Io faccio la strada Tu segui me Va bene Io ti sono dietro Come sei bel, bel culet Che te che, uè Amore, non so che cacchi far la strada Ecco, appunto Falla che scende giù per di qua, no? Dai, vieni Perché non mi unisci i blocchi? Cos'è successo? Bah Non mi unisci i blocchi Vai, vieni con me, vieni Vieni con me, vieni Vieni, ci dobbiamo schiantare ogni volta Oh, andiamo giù Continuiamo giù Vieni Amore, si blocca da solo Non va sto coso Ok Ok Da qui in poi scava tutto quello che trovi Aia Ma i cristalli con i rosa Senti, ma tu levati però Sei dalla mia parte Non ho capito io Oh Ok Oh, ci viene niente Continuiamoci Ecco, li vedi questi? Aspetta, eh Tu stai giù? Sì, li vedo Questi qua neri, li vedi? Sì, amore Ecco, dobbiamo trovare questi qua però colorati Ah, perfetto Però se trovi ferro, carbone, tu prendi tutto Va bene, amore E perché mi fai stare giù? Non ho capito io Perché adesso li scendo tanto Ok Vieni qua sopra Mi prendi per il culo? Vieni Eh, ma tu proprio dove c'è buio te ne devi andare ogni volta Dai, raccogli, taci Mannaggia a te, mannaggia Ma se raccogli, raccogli tu Cos'è che vuoi? Ma non è che c'è solo qui, guarda dietro Mi va più Ah, ok Guarda dietro, c'ho il muro dietro io Madonna ragazzi, ammazzo mio marito Ma non prendere la pietra che consumo il piccone Guarda, amore Sto cercando di spostare un po' di pezzi qua Amore, amore, ma le vedi qua le cose? Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda dove scavo io Ah, ok, via Eh, ma allora Raccogli Fammi rubare i pezzi ragazzi Quest'uomo Vai a scavare di là Vado io Più niente qua Ma se erano per i polli, vero? Eh? I semi, erano per attirare i polli Non lo so Non mi ricordo più niente di Minecraft Mannaggia Vabbè Vabbè, vabbè Ho preso un maialino comunque Comunque È una caverna del caso Grunch, grunch Esatto Hop Hop Va bene, va bene Io Vado Dove vai Eh, scappo Dove scappi? Scappo scappeggio Hai letto? Eh, sì Sì, mi sa che andiamo anche noi Perché è tardi Sì, sì, sì Ormai Bene ragazzi Grazie di averci seguito Noi magari continueremo a scavare ancora per un po' Ci vedremo nel prossimo episodio Ricordatevi In descrizione ci sono i link Le visuali Di Randy Penna E mia moglie Da Luke è tutto Ah beh, ricordiamo anche tutti gli altri Ciao a tutti Ciao Ciao Amore, andiamo a casa? Sì, andiamo a casa Grazie a tutti